Del bene a tutti, ho fatto sempre beneficenza, mi sono sempre donata con tutta me stessa, ho fatto sempre del bene a tutti. Una volta che chiede una cosa io non me la dà, ho chiesto alla cittadinanza l'oraria, l'hai data a tutti, pure a Russell Crowe che c'è la pazza e la barba bianca, a me che mi manca. Non so, scolata io, non basta questa, che ce vuoi? O devi dire che pure io c'avevo la nonna che era di Poggio di Bretta, che era parente di Will, non so capite? Se mi deve inventare una cazzata me la inventavo pure io.